Oh, ben sentito, ne? Oh, ben sentito, ne? Ma io mi sposto, vi lascio continuare. Ciao senatore, ciao Roberto, andate pure avanti. E io qua mi devo staccare, sto cercando un manovio, ma non riesco a trovarlo. Ciao a tutti. Che panino, mi fa piacere sentirsi dai. Nessun disturbo, se vuoi rimanere qua. Mi avete messo tra due fuochi. Io in mezzo, Roberto in Calabria e tu in Piemonte. Abbiate pietà di me qua. Ciao Nino, se te ne vai buona serata, piacere di averti risentito qua. Buone cose e forza Italia, Nino. A te, Roberto. Ui, Roberto. Ciao, Roberto, mi stacco, buona continuazione e buona visione del buco luminoso della partita. Al settimana bianco vi saluto lì a tutti quanti. Stavo cercando una nuova di osiocattolo, ma meglio ogni giro di frequenze, dai. Ciao a tutti. Ciao Nino, non so se andare giù la Calabria da parte mia, ho rimandato a Roby, ma non mi ha risposto, dai. Buone cose e alle prossime, Nino. Buona diserata e buona propaganda. Senatore Piterbo ti ha salutato qua, cappa. Ciao, ciao a tutti e due. Ciao Roberto, mi sono parlato tutti, mi ho ascoltato. Ciao senatore, ciao Roberto, criminal, rossettino a bianco, vi saluta. C'è, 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 c'è a tutti. C'è, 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 c Ciao Carletto, buonasera, fattorino ti sento io, buonasera Carlo, qua con un pugno di amici del nord e della Calabria ti saluto, buonasera bellissimo che vi hai ascoltato Carlo, coordinatemi sono in Viterbo, senatore di Salute comunica, passo, 45, sentito il terremoto Paolo in la costa Ligure, Chofonotti cambio, capa roccello Carlo, buona diserata, bellissimo che hai ascoltato Carlo, occhio vivo, buona propaganda e buona permanenza in terra piemontese, città di Viterbo, senatore di Salute, capa roccello Carlo, ciao Carletto, chi era l'altro amico che chiamava buonasera senatore, buonasera, ho sentito un amico qua, avete fatto un testa a testa, non ho capito ieri, buonasera senatore Viterbo saluta qua, ciao senatore, buonasera se ti è ben ascoltato, terremoto Paolo qua, costa Ligure che ti saluta, cambio, ora senti il zio Carmelo Pesciolino Porto di Genova, Beppe, ciao volo, terremoto, buonasera zio Carmelo, zio Carmelo Pesciolino, buonasera, salutami la zio Conchettino, ciao Beppe senatore, io la zio Conchettino porto di Genova, ciao, buonasera, bellissimo risentito zio Carmelo, in compagnia di Paolo Terremoto nella costa Ligure come te, buona diserata, ti abbraccio forte, ciao Paolo, prima che ci perdiamo ti saluto anche a te Paolo, ordinatevi Viterbo, senatore saluta, cappa, ciao Paolo, grazie, buonasera, buonasera, cavallo Pesciolino, sud Italia, qua la 233 divisione che chiamano, ciao zio Carmelo, la stazione Pesciolino, piacere sempre di sentirti zio Carmelo, un saluto a te e buon viaggio con la balanza a largo di Lampedusa, salutami la zio Conchettino, Carmelo, ciao Pesciolino, Pesciolino, Sardinato, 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 ciao Carmelo, piacere mio Carmelo, un abbraccio forte, bellissimo li hai ascoltato, salutami tuo fratello buon rientro a casa Carmelo, terra di Viterbo centro Italia senatore ti saluta Carmelo Capparocero positivo signor Carmelo ti voglio bene è sempre bello ascoltarti ci vogliono i baffi, i baffi della sciogliettina e perché manca il baffi al cocodrilo capito questo capitone fuori misura punto K Carmelo positivo, positivo mi mancava, mi mancava questa situazione i baffi al cocodrilo non possono mancare mai Sio Carmelo, ahhh Così che va Peppe, lo sai che in giro faccio divertire tutti quanti, Peppe, gli amici quando mi sentono mi danno la spinta mi dicono Sio Carmelo, come sta la signora Cugettina, la sera si comincia il papà e mi fa divertire, punto Sio Carmelo Sio Carmelo, ma tu sei come la Fiat 1 per l'Italia, uno status symbol Sio Carmelo Tu per il 45 sei come la Fiat 1 in Italia Un qualcosa indimenticabile Sio Carmelo, capito? Ciao Sio Carmelo, piacere di sentirti, prima che ti perdo non ti voglio perdere qua in questa propaganda insolita a Viterbo con la Liguria Prima che mi lascia solo ti saluto Sio Carmelo, ti abbraccio forte, ci sentiamo Sio Carmelo, i baffi a cocodrillo, la bisogna tagliarli Sio Carmelo Sio Carmelo, i baffi a cocodrillo, la bisogna tagliarli, Sio Carmelo Porta Vincenna Maones è qua, via Carmelo Pesciolino con sto capitone fuori misura, e la signora con Cercera con l'imbaffia con Conella e l'islamino è a punto. Mi sentite Costantino su Carmelo Pesciolino? Mi sentite un buon abbraccio, tutto regolare qua, e viva l'Italia per questa sera, eeeh! Se non ti mette stasera il mio capitone, avrei per l'Italia, eeeh! Avanti Peppe, faccia un'altra bella mutuata! Via Carmelo Pesciolino di Rilasio Vandella, punto! Eh sì, speriamo bene che questi quattro toreri li bastioniamo, signor Carmelo, incrociamo le dita, signor Carmelo! Questi quattro toreri con le corna, speriamo di fargli un po' qualche bella festa questa sera, incrociamo le dita, non parliamone prima! Ciao Carmelo, belle cose ancora, non ti vorrei lasciare, ma qua la propaganda ho paura che mi lascia solo poi, dai! Ti abbraccio forte Carmelo, sempre un'emozione ascoltarti, sempre un piacere riceverti! coordinate Viterbo, centro Italia, segnatore di salute, azione per me, aaaaaaah! A conoscere qua si dico, viene qua sempre a pesare il mio tre, in bar di Viterbo! Con la viguria, sia Carmelo Pesciolino, abbraccio e tanto piacere! Ciao Giannuzzo, ho capito che si è arrotondato, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Positivo, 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 sia Carmelo, ciao Carmelo, ti abbraccio, saluta di tuo fratello, coordinate Viterbo, senatore saluta, cambio! Cambio! Volevo salutare!